I giudici smontano la tesi della procura. Calogero Mannino non avviò una trattativa con la mafia. Per loro l'ex ministro DC era nel mirino di Cosa Nostra, non per non aver rispettato un patto, ma per averla contrastata. Non è stato affatto dimostrato che Mannino fosse finito anch'egli nel mirino della mafia a causa di sue presunte e indimostrate promesse non mantenute, addirittura quella del buon esito del primo maxiprocesso, ma anzi, al contrario, è piuttosto emerso dalla sua sentenza assolutoria che costui fosse una vittima designata dalla mafia proprio a causa della sua specifica azione di contrasto a Cosa Nostra, quale esponente del governo del 1991, in cui era rientrato dal mese di febbraio di quello stesso anno. Lo dicono i giudici della prima sezione penale della Corte d'Appello di Palermo nelle motivazioni della sentenza del 22 luglio scorso, con cui hanno confermato l'assoluzione dell'ex ministro Calogero Mannino, accusato di violenza e minaccia a corpo politico dello Stato. L'accusa sosteneva che Mannino, dopo non aver rispettato i patti con le cosche, avrebbe tremuto per la sua incolumità e dato avvio a una trattativa. Tesi che per i giudici si palesa non solo infondata, ma anche totalmente illogica ed incongruente con la ricostruzione complessiva dei fatti, con la quale non combacia, da qualunque punto di vista la si voglia guardare, scrivono i giudici. Mannino, 80 anni, che aveva scelto il rito abbreviato, era stato già assolto in primo grado a novembre 2015. L'assoluzione in secondo grado era stata emessa a luglio scorso. L'accusa il 6 maggio 2019, al termine della requisitoria, aveva chiesto, in riforma alla sentenza di primo grado, la condanna a 9 anni di reclusione per l'ex ministro, la stessa chiesta dai pubblici ministeri in primo grado.